tocca a te oh coglione mi hai sentito prendila prendila spara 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 coglione spara vuoviti spara spara ti ho detto spara spara ma che cazzo fai coglione fai stai zitti adesso capite che cosa succede se non giocate cazzo fai coglione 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 cazzo fai Tu non sempre hai paura La paura ti è utile E il panico di uscita Va bene Il panico di uscita spara spara coglione, t'ho detto spara, muoviti muoviti, spara muoviti spara cazzo spara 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 Grazie a tutti.